E dopo il TG trasmetteremo lo speciale che abbiamo realizzato durante l'evento. Grande festa ieri sera nella parrocchia Santi Pietro e Andrea Apostoli a Fenile di Fano per gli 80 anni di Don Giuseppe Tintori. La gioia del prete deve essere la gioia di tutti, una festa dell'intera comunità, ha commentato Don Giuseppe durante la Santa Messa delle 19, al termine della quale i fedeli hanno organizzato una festa a sorpresa o quasi. Stamattina sono stato dalle mie nipoti, vengo a dire l'odi al mattino che non vengono mai. E prima di mezzogiorno le suore mi dicono: allora questa sera auguri, questa sera è grande festa. Ed infatti poi davanti alla chiesa era pronta la banda di Montefelcino, sua città natale. Di fronte a loro a terra il numero 80 formato da piccole candele. La serata è proseguita nei locali della parrocchia con un buffet in parte preparato dai parrocchiani. In mezzo alle tavolate, invece, in fondo alla stanza, sono stati posizionati due palloncini gonfiati ad elio. Bei momenti di condivisione, di aggregazione, allietati dai musicisti locali che hanno fatto divertire i presenti. Poi è stata la volta dei regali, a partire da una poesia scritta in chiave ironica da Federica. E questo prete così straordinario non poteva che diventare il vescovo e il vicario. Piano piano l'hanno fatto ritornare a Fano, prima a Sant'Orso, poi con nostra grande felicità a Fenile in questa comunità. Bisogna fare le riunioni, convocare i genitori, preparare cresime e comunioni. Il consiglio pastorale deve diventare un incontro abituale. Bisogna fare attenzione al minimo dettaglio, pronto anche a rimproverarti se commetti uno sbaglio. E al coro, se una nota non viene intonata, si ripete finché non viene ben imparata. Anche in tedesco li ha fatti cantare la cipolletta della corale. Non sono mancati i regali, come un quadro raffigurante la Madonna della Lucca e una grande valigia donata in particolare per i viaggi di Don Giuseppe in Terra Santa. Non sono mancate nemmeno una bella torta con tanto di foto insieme ai familiari e la tradizionale canzone di auguri.